arrivato il momento del secondo ospite, signore e signori, la bella voce di Napoli, Lello Picca. Eccolo qui! Hai fatto una presentazione neanche a Sanremo. Hai capito? No, ma poi da notare il movimento della testa. Si fa proprio girare la Pippo Baudo. Tutto bene, tesoro, a te? Tutto bene, è sempre un piacere essere Fanno infatti un po'. Ma posso anche gridare più forte perché io ho una bella voce e bella spalla. È sempre un piacere essere qui in radio e maggiormente invitato dai Maridiani, questa è una cosa che voglio precisare. Che salutiamo. Sì. E saluto Raffa Sì, infatti dopo facciamo la chiusura tutti e quattro. Non so Raffa dove arriverà, però. Sicuramente molto in alto. Ma non per la sua altezza, ma per la sua bravura. Che bella cosa che ha detto, veramente. Che è successo? Vicino. Perché non mi ascoltate? No, perché si deve parlare proprio vicino al microfono. Vabbè, niente, io comunque come ho detto buongiorno a tutti quanti. Poi voglio precisare una cosa tra virgolette che avete detto prima che avete parlato con Raffa. Sì. Ma questo non è per un fatto che è una sviolinata. Allora, le persone che si svegliano tardi la mattina è perché tanto non erano niente da fare. È vero. E invece chi di notte riesce a lavorare diversamente oppure riposa, la mattina si alza alle 8. Giusto. È vero. È sbagliato forse, ma non un fatto educativo, ma è un fatto sbagliato che la mattina alzarsi molto tardi, perché poi tutto il resto della giornata, secondo me stai stunato. Infatti, tu come le svolgi? Io di solito la mattina mi alzo alle 5. Alle 5? Sì, io sono abituato alle 5, 5 e mezza, che poi tanto non riesco proprio a dormire, proprio un fatto normale io. Cioè, anche se vado a dormire a mezza, per farti, cioè un fatto da precisare, ieri sono andato a dormire alle 2, stamattina alle 6 già stavo a terra. Hai capito? No, ma perché sono proprio mattiniero, bravo. Mamma mia, vabbè, Iniziamo la mattina. per questo quando Mariano mi ha detto di venire alle 11, io ho detto ma alle 11 di mattina? Sì. Giustamente. No, perché questo è il fatto, ci sono persone che dicono alle 11 di sera, no, quindi a me la notte bisogna dormire, è diverso. Ho sentito il telefono della nonna squillare, pronto? Buongiorno ragazzi, buongiorno Lello. Buongiorno. Buongiorno. Sono Carla Mondragone, Claudia. Oh, ciao tesoro, tutto bene? tutto bene, voi? Tutto Bene, bene. grazie.